Piogge e strade allagate, ancora una volta l'accoppiamento è ovvio, ripetuto, immancabile. Il problema si ripresenta in buona parte della città. I principali disagi nella zona di via Ugolamalfa, Mondelle e Appartanna. Strade trasformate in fiumi a piazza Mondello, viale Regina Elena, via Principe di Scalea, via Teti, via degli Oleandri, via Circe, via Levenere e anche in viale dell'Olimpo e in via Galatea. Alcune case, alcuni magazzini sono stati invasi dall'acqua. Allagamenti si sono registrati anche nelle strade parallele di Viale Regione Siciliana, in via Messina Marina e nella zona del centro tra Piazza Indipendenza e il Mercato di Ballarò. In piazza Giovanni Paolo II, nella zona dello stadio, stessa storia, stesse pozzanghere, stesso asfalto dissestato. Vi abbiamo già raccontato questo problema decine di volte ed è probabile che ve lo racconteremo ancora, purtroppo.